siamo in un video un po' diverso dal solito, perché oggi andremo a trollare i giocatori nei server e vi dico cosa faremo. Noi andremo sulle build battle, ovviamente in due, e faremo costruire al nostro amico tutto quello che deve costruire. Allora, un'ape. Io la so come si costruisce un'ape, però lei la costruirà, questa Devil Wolf Gear 55, e poi noi dovremo distruggergliela. Ok, vedete, ha già preso il coso in mano. Ok, sta facendo un po' l'ape, anche se non si fa così l'ape. E noi andiamo subito a stuzzicare un pochino la nostra amica. Vediamo se così gli dà noia. Allora l'aiutiamo, via. Calcestruzzo. Aiutiamo la poverina, se no tutto da solo. Mettiamo il calcestruzzo rosa. No, qui no. Qui è sbagliato. L'ape è qui è rosa. E anche qui l'ape è rosa, no? Ragazzi, scrivete nei commenti hashtag ape rosa. Ma anche qui è rosa. Ragazzi, allora il nostro obiettivo è fare quittare le persone. No, l'ape è rosa. No, è una rara specie di ape. Lei andrà a ricostruirla, ovviamente. Infatti l'ape è rosa, non hai capito. Troppo. Guardate. Guardate, guarda. Vai, ora facciamola costruire. Poi, dopo, quando sta per finire, tipo il tempo, in alto dove c'è il coso, c'è il tempo, 7 minuti, e noi costruiremo l'ape intanto e distruggeremo l'ape. Intanto l'ape è rosa. Mi raccomando, 15 like per questo genere di video. Ditemi se vi piace, se vi dovesse piacere, ne porterò un altro. Comunque sì, ci rivediamo un po' quando ha finito, ok? Ragazzi, allora lei praticamente sta facendo un'ape in volo. R. No, non credo che sia una R. L'ape è rosa. B. Mi sembra giusto, ma noi ora dobbiamo aumentare un po' questa noiosità. Quindi noi dobbiamo mettere dell'acqua in modo tale da dare quella sensazione di noia, di levare l'acqua e il tempo che non basta per... Cioè, e lei deve levare l'acqua, il tempo non gli basterà per costruire la sua cosa, che poi è tanto se avrà il tempo di costruirla. Noi la distruggeremo. Sì, ragazzi. Perché è così. Ok, guardate B. Lei se quitta abbiamo vinto, però ci fanno 3 o 4 episodi. Già, non l'avevo vista, grazie. No, facevo finta, cioè l'avevo vista, ma non volevo, non me l'ero scordata di cosarla.
di farglici l'acqua sopra. Così è già a un livello molto alto. Io a quest'ora sarei già uscito. Quanta pazienza che ha questa signorina. Un po' mi dispiace però per YouTube, per le views. E direi anche di fare un buco. Jelly non è. Un buco, guardate che... Lei non ha ancora quittato, incredibile. Quanta pazienza c'ha? Ah, cioè non ti può distruggere questo. Vabbè, ma quello non lo devo nemmeno distruggere. Poi non glielo diciamo nemmeno, e li si lascia con questa noia. Guardate che ganzo in questa cosa. Guardate che ganza questa cosa. Dov'è? Eccola qui la nostra signorina. Non ha ancora quittato, quindi dobbiamo fare... Rimane una cosa da fare. Rinchiuderla. Comunque ci rivediamo quando ha finito. Mancano 3 minuti e questa signorina... Ha quittato, ragazzi? No, eccola lì. Quanta pazienza c'ha! Prima ho provato a fare 2 o 3 scherzi. Sono tutti quittati, ma subito hanno quittato. Che pazienza c'ha! Mi sa che dobbiamo distruggere ancora. Non dobbiamo farci rimanere nulla dell'acqua. Hashtag aperosa e 15 like. Dai, quitta. Poi anch'io quitterò, se lei quitta. Ma non voglio di fare la figuraccia. Cosa dici? Dai, parla. Poverina, mi sembra dispiaciuta. Vabbè, raga, io l'aiuto a fare un'ape, Allora, ragazzi, questo è il risultato in 2 minuti. E la signorina non ha ancora quittato. Ah no, infatti non ha ancora quittato. E forse qualcuno ha fatto peggio di noi. Comunque noi ci rivediamo al prossimo prank. Ok, ragazzi, ha vinto quest'ape. Era meglio la nostra? Scrivete qua sotto nei commenti. Comunque si fa un altro scherzo e poi si conclude il video. Guardate quello. Ah, vabbè, ve lo faccio vedere dopo. Dobbiamo costruire un movie. No, credo che sia un film, un cinema. Aspettate, traduttore. Sì, ragazzi, confermo, voleva dire film. E lui non costruisce. Dai, devi costruire, se no io come faccio a fare lo scherzo? Dai, vai. Il prank. Vai, costruisci. Lui è rotto. Guarda che connessione di schifo c'ha. Buggato. Aspettate, ragazzi, esco e rientro perché secondo me questo non c'ha voglia. Eccole le api, guardate belline. E comunque, ragazzi, ora noi faremo un altro scherzo perché uno scherzo solo non basta, ce ne servono due. Just build, duos extended. Perché noi siamo forti, no? È vero, noi siamo forti. Lasciate like se pensate che io sia forte. 15 like, mi raccomando, 15 ragazzi, se no chiudo il canale. Ditemi anche se volete un altro video di questo genere, anche prank o non prank,
Oppure vi posso portare anche un video eh, di Hogwarts o Bedwars. Ditemi, eccolo, questo qui secondo me non ha voglia di costruire. Dinosauro, vediamo un po' se si dà da fare. Lui sì, mi sembra molto indaffarato. Che faccia c'ha? Sembra uno youtuber, aspetta, come si chiama? Non me lo ricordo, semmai poi ve lo dico sotto nei commenti. Oh, bravo, bravo, prendi i materiali. Bravo, costruisci. Vediamo cosa fa. E non li rompiamo. Se quitta subito mi incavo. Cosa fa? E comunque sì, ragazzi. Vediamo un po' cosa fa. Bellina questa zampa. Sarebbe un peccato se qualcuno lì levasse una gamba, giusto? Anche tipo così. Non mi sfidare, sai. Che posso vincere a occhi chiusi. Vabbè, basta, dai, se no poi quitta subito e non ci si diverte. Comunque lui ha fatto il dinosauro che cammina in avanti. Molto bello, devo dire, sì. Allora qui manca una cosa. Oh, bravo. E allora qui però devi rompere. No, ma qui due dita più lunghe. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Questo no. E nemmeno questo. No, hai sbagliato. Zoom. Ti ho tagliato la gamba al dinosauro. Comunque se costruisce veramente una cosa bella, ci faccio uno screen. E gli tagliamo un altro pezzo di gamba. Aspetta, lo facciamo il dinosauro ferito. Facciamo che ogni volta che gli tagliamo la gamba mettiamo il calcestruzzo rosso. Oh, stai distruggendo tutto. Tu cosa fai? No, dai, costruisci! No, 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 no. Cosa fai? E ora quitta. Build. Scrivo build. Ragazzi, mi ha fatto una sfida. Io devo provare a costruire. Allora, vediamo un po'. Vediamo un po' se noi riusciamo a fare. Vediamo. Appena si avvicina c'ho il dito pronto. Aspetta, facciamo uno scherzo. Questo si chiama? Aspetta. Daffodilski. Ah. Da. Facciamo così. Daffo. Daffodil. Daffodilski. Aspettate che la K non mi. Ecco. Daffodilski. Aspettate.
Daffodil ski is stupid. Ragazzi, ops, non si può costruire qui. Aspettate. Oh, lo capisce? È davvero stupido. Attenzione, non c'entra. Stupid. Manca la D e non c'entra. Is stupid. Oh, qui vedrai c'entra. Oh, qui facciamo una cosa in più, una cosa così, una cosa così. Ah no, così, giusto. Così, eccolo qua. Oh, intanto lui sta andando bene a costruire. A un minuto verso glielo distruggiamo. Good job. Good job. Buon lavoro, ottimo lavoro. Io facciamo il naso da pagliaccio. Comunque sta avvenendo un bel lavoro, è bravo lui a costruire. Peccato se qualcuno li tagliasse proprio così il dinosauro, sarebbe proprio un peccato. Giusto? Daffodil ski is stupid. No, è troppo bello. Io rifaccio un altro video anche se voi dite di no. Cioè, ovviamente non lo cioè, io lo continuerò a fare questo. Se voi dite di no, se voi dite che volete vedere ancora questi video, io ve li faccio perché sono divertentissimi. Ditemi se vi piacciono come piacciono a me, anche a voi. Oh! Aspetta, è ferito il dinosauro. Guarda, un po' tipo ferito. Portiamolo in infermeria. Ora sta per quittare. Secondo me, Oh. No, fermo, ha ripreso. Bravo, costruisci. A un minuto pari ti distruggiamo tutto, il dinosauro. Così cliccate Alex. Cosa c'entra? 2-1. Fatto, vai, distruggi, perché stavolta tutto, il dinosauro va distrutto. Distruggi, poi vediamo se lui ha quittato. No, non ha quittato. Ora prova di costruire. Peccato che quando devi rompere le cose è più veloce. Cioè, meno male è più veloce. Vai, la nostra... Ah, ce l'ha distrutto anche lui, ma a me non mi interessa. Tanto era una cosa rivolta a lui, sicché... E lui non ce la fa nemmeno... Oh, forse anche noi non ce la facciamo, noi sì. Facciamo anche quel blocchetto lì. Guarda bello questo!
ragazzi. Questo ha vinto. Cioè, questo ha vinto tutto. No, bellissimo. Cioè, proprio sta mangiando. Allora, ero troppo emozionata a vedere quello di prima che ora. Brutto che è, com'è brutto. Eccolo, eccolo, Daffo. Guardatelo. Guardate, questo cosa dovrebbe. Ah, questo è un museo, good. Guardate, bello. Mi ho dato good perché è una bella cosa. Questo invece no. Questo cos'è? Una zecca. È buono, eh. Ma cos'è? Non c'ha nemmeno le gambe dietro. Come fa a camminare? Bah, ma come fai a costruire questi schifosi? Anche questo è bello però, ragazzi, che costruzioni! Allora, questi in confronto a quelli di prima sono molto più belli. Ma anche prima avevo messo quelle professionali. Sono dentro la bocca del dinosauro. E questo non è una bella cosa, eh. Non ve lo faccio vedere, vai. No, anzi, e do questo. Perché? No, ma lo sta graffiando. Cos'è questo? No, una pixel art. Sono deciso da questo e questo no, ma do questo. Cioè, non ho mai dato un love da quando ho iniziato a giocare questo gioco, cioè ieri l'altro. Non ho mai dato un love, oggi è la prima volta che do tanti love. Questo cos'è? Cosa dovrebbe essere? Cioè, il corpo è piccolino e c'ha un collo, proprio una cosa. No. Io voglio prendere in giro ancora Daffo. Dov'è Daffo? Cos'è questo? Guarda lì. Ah, ma si può entrare dentro? Io volevo entrare dentro, però. Oh, forse da lì. Oh, guarda, sì. Ah, no, non so. Peccato. Non so se ho votato, però. Eccolo, questo è bello, eh. Dov'è Daffo? Dov'è Daffo che lo voglio prendere in giro? Vai. Oh, come no? No, non andare, no. Bravi. Noi abbiamo fatto 25 punti. Com'è possibile? Ha vinto questo? Come ha fatto a vincere questo? Va bene ragazzi, io concludo il video, spero che vi sia piaciuto e ditemi qua sotto nei commenti se volete vedere un altro video di questo tipo, ok? O magari anche tipo di build battle normali, ok? Ciao, guardate bello questo robot.